L'ODIO Sembra che venga da un solo cuore che grida di potenza, ricchezza e gloria, in una memoria sigillata dei remoti giorni di un piccolo mondo, folle, ma attenta con i colori diversi, che danzano mano nella mano attorno alla fiamma che si alimenta di se stessa. In ognuno di noi dimora sorda, cieca, ubriacando di paura il nostro cuore, che più beve in questo sconfinato torrente e più ha sete per il suo amore amaro.